Parlaci di te Grace Io sono Grace Cambria, ho 21 anni e vengo da Catania Canto da quando ero piccola perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo Crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita Che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita In altre città d'Europa tenerla da dietro e sbanfare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari sull'universo e su come funziona Ah, è la via di Carlito Ma con un lieto filo Che stile Raga, ha spaccato È fortissimo È una rosa senza sfide La fatta sua Energie negative Tra i tuoi amici ci sono delle spie Alla faccia di chi lo va a dire Hey Ah, Willy, Willy Ah, neri, neri Fumano i casini Io voglio entrare in questa scuola Perché voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio e ciò che rielaboro nella mia musica È fantastica Fantastica Infatti non vedevo l'ora che si esibissero Voglio trasmettere la mia musica a coloro che hanno lo stesso mio sogno Voglio riuscire a dare a loro quello che i miei artisti danno a me I keep giving you, giving you love Giving you, giving you love Giving you that you want Loving you is making me strong Baby, that's all that I want Inizio a sentirmi abbastanza identificata in un genere nelle mie cover Ma molte volte con gli inediti vado un po' in altri stili, no? E quindi vorrei concentrarmi al 100% su di me La parte più difficile è stata la parte del fisico E c'ho sofferto tanto Fin da piccola Scusatemi Sono sempre stata insicura sotto questo punto di vista Perché la gente non mi faceva sentire voluta, bene, no? E la musica mi ha aiutato tantissimo Tanto, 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 tanto Io ascoltavo la musica e ero tranquillina Mi sentivo speciale con la musica, questo è tutto oggi Quando suono mi sentivo speciale Quando qualcuno mi viene a dire Wow, sei stata brava Io ringrazio Grazie Cavolo, allora qualcosa valgo, no? Oh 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 una paura per una bellissima persona e la sua musica la rappresenta. Quindi se lei è una bellissima persona e la sua musica la rappresenta, è una bellissima musica. Stai cercando te stessa? Mi sono cercato e penso che sto riuscendo a trovarmi, quindi voglio quel banco, spero di ottenerlo. Tu cosa devi rari maggiormente? Su un'identità ancora più precisa. E' arrivato il fatidico momento. E' arrivato il momento del verdetto. Quando vuoi, chiami la grafica. Grafica? Per valutare l'idoneità dei candidati, la Commissione ha tenuto conto di tutto il percorso di Providi. Grazie. Schissima, grazie. Grazie. Ti vorrei abbracciare. Vieni. Grazie. Congratulazioni. Grazie. Ufficialmente candidata al Banco di Amici. Grazie. Ci vediamo alla puntata della formazione della classe. Grazie. 15 anni fa oggi e oggi, ma ora sono vivi in separate lives in the same old house. There used to be in love with us before, but I can't do this time. Yeah, God, I can't hear this song. Grazie. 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 I had a dream. We were sipping whiskey. Adesso tocca ai ballerini. Dai. Mi chiamo Deborah. Ho 19 anni. Sono nata in Germania, però sono di origine albanesi. Vivo in Italia da quando ho otto anni, è da lì che ho cominciato anche a ballare. Un anno fa mi sono trasferita in Belgio con i miei genitori per problemi economici e ho dovuto smettere per un anno, non è stato bello per niente. Dopodiché ho deciso di tornare da sola in Italia e quindi adesso vivo da sola e studio ancora. E' l'amore per la danza che ti dà la forza di affrontare tutto quello che stai affrontando tu. Sì, se non ci fosse la danza non riuscirei ad andare avanti. Tu vuoi sapere se io ti ame, io risponderei senza dubbio. Dima ti adoro. Ballo perché ogni volta che entro nella sala da danza posso lasciarmi i problemi fuori Scusate, posso lasciarmi i problemi fuori e cercarmi di esprimere le mie emozioni ballando Mi merito il banco della scuola di amici perché sono abbastanza versatile come ballerina Ho anche alcuni difetti come ad esempio la memoria, non mi ricordo spesso le cose Sei Dori di Nemo praticamente Esatto, ho la ricerca di Dori Dedicerei il banco se dovessi prenderlo ai miei genitori in primis, al mio maestro di danza e alle persone con cui vivo adesso Grafica E voilà Mi dispiace Va bene così È stato bellissimo comunque Grazie Sei piccola, c'hai tanta forza, c'hai tanta energia, continua così Quello che voglio è di là e cerco e spero di poterlo andare a prendere Benvenuta Sei emozionata? Eh, fa tanto qua Perfetto Dietro ok, però qua si fa sentire Presentati Mi chiamo Sara Di Mauro, ho 19 anni e vengo da Avigliana Ballo da 12 anni Ho iniziato per gioco, grazie alla mia mamma che mi ha portato all'età di 5 anni e da lì non l'ho più smesso Io nasco nel mondo del caraibico ma qua da amici ho portato tutt'altro Ho voluto mettermi in gioco, ho voluto provare e ce l'abbiamo fatta, cioè meglio, fino ad adesso ce l'abbiamo fatta A me non mi piace in questo stile Non lo so, non c'ho la sensualità Ballo perché mi piace, perché è la mia vita, si trasmettono un sacco di emozioni, o meglio, è quello che cerco di fare Non ho le basi classiche, non ho le basi di pop, non ho le basi mi butto perché mi piace rischiare, però c'è da lavorare Nella vita bisogna tentare perché se non l'hai mai tentato, non l'hai mai vissuto Mi meriterei la scuola di amici perché sono una ragazza molto versatile Imparo in fretta, mia mamma mi chiama Spugna Se ho un obiettivo lo porto fino in fondo, senza arrendermi Penso che questa sia la scuola adatta per diventare una vera e propria ballerina con la B maiuscola Studio rosso L'esito si riferisce a tutto il percorso di provini del candidato Mi dispiace Sara Va bene, comunque è già una grande cosa essere arrivata fino a qui Parlaci di te Grace Io sono Grace Cambria, ho 21 anni e vengo da Catania Canto da quando ero piccola perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo Crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita, che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa, tenerla da dietro e sbanfare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari sull'universo e su come funziona Che stile Ragazzi, spaccato È fortissimo La fatta sua La fatta sua Energia Energia Negativa Tra gli amici ci sono delle spie Alla faccia di chi lo va a dire Ehi Ah, Willy, Willy Ah, neri, neri Fumiamo i casini E Begono i problemi Fammi un applauso con i piedi Ora che sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi Io voglio entrare in questa scuola Perché Voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio e ciò che rielabbero Nella mia musica Sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi È fantastica Fantastica Infatti non vedevo l'ora che si esibisse lei Voglio trasmettere la mia musica Parlaci di te, Grace Io sono Grace Cambria Ho 21 anni E vengo da Catania Canto da quando ero piccola Perché Mia mamma mi ha Mi ha indirezzato su questo mondo Crescendo Ho capito che era quello che volevo dalla mia vita Che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa Tenerla da dietro e sbanfare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari Sull'universo e su come funziona E' la via di Carlito Ma con un lieto filo Che stile Ragazzi è spaccato E' fortissimo La fatta sua Energie negative Tra i tuoi amici ci sono delle spie Alla faccia di chi lo va a dire Ehi Ah Willy Willy Ah Neri neri Fumo i miei casini Begono i problemi Fammi un applauso con i piedi Ora che sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando siete Ti stanno addosso quando bevi Io voglio entrare in questa scuola Perché voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio e ciò che rielaboro Nella mia vita Parlaci di te Grace Io sono Grace Cambria Ho 21 anni E vengo da Catania Canto da quando ero piccola Perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo E crescendo Ho capito che era quello che volevo dalla mia vita Che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa Tenerla da dietro e sbanzare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari Sull'universo e su come funziona Ah è la via di Carlito Che stile Ragazzi è spaccato È fortissimo La fatta sua Energie negative Tra i tuoi amici ci sono delle spie Alla faccia di chi lo va a dire Ehi Ah willy willy Ah neri neri Fumiamo i casini E Begono i problemi Fammi un applauso con i piedi Ora che sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi Io voglio entrare in questa scuola Perché Voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio E ciò che rielaboro Nella mia musica Sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi È fantastica Fantastica Infatti non vedevo l'ora che si esibisse lei Voglio trasmettere la mia musica A coloro che hanno lo stesso mio sogno Voglio Voglio riuscire a dare a loro Quello che i miei artisti danno a me I keep giving you, giving you love Giving you, giving you love Giving you that you want Loving you is making me, making me strong Baby, that's all that I want Yeah Don't let go Oh no Inizio a sentirmi abbastanza Identificata in un genere Nelle mie cover Ma molte volte con gli inediti Vado un po' in altri stili, no? E quindi vorrei concentrarmi Al 100% su di me La parte più difficile è stata La parte del fisico E ci ho sofferto tanto Fin da piccola Scusatemi Sono sempre stata insicura Sotto questo punto di vista Perché la gente Non mi faceva sentire Voluta, bene, no? E la musica mi ha aiutato tantissimo Tanto, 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 tanto Io ascoltavo la musica E ero tranquillina Mi sentivo speciale Mi sentivo speciale con la musica Questo è tutto oggi Quando suono mi sento speciale Perché quando qualcuno mi viene a dire Wow, sei stata brava Io ringrazio Grazie Grazie, cavolo Allora qualcosa va Come ti senti quando canti? Libero Libertà Libertà Totale Bring it back Bring it back Don't take it away From me Because You don't know What it means to me Io sono preparato Ho tanta esperienza In musica dal vivo Sono pieno di passione E voglia Penso di meritarmi una possibilità Ho bisogno di un aiuto You will remember When this is blown over And everything's on By the way When I grow older I will be there At your side To remind you How I still love you I still love you A me è piaciuto molto Non è facile Perché non hai riferimenti Sì, infatti, esatto Anche a livello di tempo È stato molto bravo In che cosa ti può aiutare, amici? A dare una forma Al mio mondo Turbolento E Creare qualcosa Da comunicare È arrivato il momento dell'esito Ok Lo studio diventa rosso Grafica Quindi Alla grande Sei candidato ufficiale al Banco di Amici Complimenti Grazie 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 ragazzi È tanto che aspetto Un'occasione del genere Sono carico I casting per la scuola di Amici Continuano durante tutto l'anno Iscrivetevi compilando il form Sul sito Witttv.it Il banco potrebbe essere vostro Come potete vedere La selezione è abbastanza tosta Il livello È sempre più alto Sono pochi Quelli che Stanno tornando in sala relax Vuoi dire che Chi è lì È veramente tanto bravo Andiamo avanti Antonio Come ti senti? Carico Però Ho paura Mi chiamo Tre Rotolo Antonio Ho 21 anni E sono nato in un paesino Tra Salerno e Avellino Solo fra si chiama Ciao Antonio come stai? Un po' emozionato Però sono Bello carico Mi sento energico Diciamo che è arrivato il momento di ballare A me Faccio danza classica in maniera professionale da sei anni più o meno Ho iniziato danza nel mio piccolo paese E poi all'età di 16 anni sono stato preso in Accademia Nazionale Quello che voglio fare è creare un'energia intorno a me che fa rilassare tutti Portare serenità, felicità Penso che si crea qualcosa attorno che non ha parole per essere descritta Sono bravo che a parte il peccato secondo Epiret ha fatto un po' così Giusto perché è classico Ah una cosa Il volume un po' più alto se è possibile Possibilmente il volume un po' più alto Alla regia Grazie Come puoi aiutarti amici? Amici penso che possa aiutarmi dal punto di vista umano perché mi metto a contatto con diversi artisti Dal punto di vista della danza perché mi piacerebbe affrontare anche altri stili oltre a quello classico Penso di avere le carte in regola per entrare ad amici perché sono un ballerino diverso di danza classica Nel senso sono bello energico, salto, giro Su cosa dovresti lavorare invece? Sulla morbidezza, sulla pulizia e poi molto sugli altri stili Come ti sei sentito? Forte Che stai pensando? Ti fa emozionare stare qui? Sì Mi piace Cioè il ballerino penso sia egocentrico Quindi mi piace avere un pubblico Adesso non c'è però un giorno si spetta Pubblico tutto per te Pensa quanti ce n'hai a casa adesso È stato il momento dell'esito Antonio Ho preso la tua valigetta Sei venuto qua Ci hai messo dentro un sacco di speranza anche, no? In questa valigetta Grafica Per valutare l'idoneità dei candidati La commissione ha tenuto conto di tutto il percorso di Provini Grazie ci vediamo la puntata nello speciale del sabato grazie mille sei ufficialmente candidato al banco di amici grazie mille continuiamo i casting con i cantanti mi chiamo Marta Magrini ho 20 anni vengo da Osimo in provincia di Ancona ho cominciato a cantare da piccola questa è la mia passione è il sogno della mia vita vieni qua vieni qua io ti dovevo dire tutte quelle cose che cose che non hai voluto sentire soffrire poter finire vieni qua vieni qua le solite parole ho finito canto tre anni fa perché ero stufa delle solite lezioni solite canzoni diciamo sempre il solito stile diciamo di insegnare musica e quindi amici è una grande opportunità per gli insegnanti per le persone che che incontrerò se fosse tutto facile se fosse ancora innamorato di me e ogni peta lo sai si finge di essere una rota per ogni goccia vorrei diluvio sopra ogni cosa ma tu non meriti più il partito di questa vita quali sono i tuoi punti di forza? livello vocale il timbro penso i difetti l'insicurezza diciamo sono fusturizzata sempre sullo stesso stile vorrei cambiare ma ho paura ho paura di solire diciamo anche di range anche una tonalità sopra quindi questo mi ferma questa diciamo la mia sicurezza quindi fare amici ti darebbe anche coraggio? sì should I give up or should I just can't change the pain if I never leave no way I will be away if I can't find my place should I leave should I give up or should I just can't change the pain andiamo subito all'esito così ci togliamo l'ansia studio rosso grafica grazie mille lo stesso mi dispiace è già stato bello diciamo essere qui ciao Luca benvenuto buonasera come stai? un po' agitato ma va bene raccontaci parlaci di te sono Luca Petronilli ho 19 anni vengo da Civitavecchia canto da quando ho 7 anni ho iniziato grazie a High School Musical e niente col tempo inizierò a studiare canto poi c'è stato un periodo che ho smesso però poi a 14 anni ho riniziato tutta colpa di Zac Efron tesserò i tuoi capelli come trame di un canto conosco le leggi del mondo e te ne farò dono supererò le correnti gravitazionali lo spazio e la luce per non farti invecchiare mi merito di essere il candidato ufficiale al banco di amici perché amici perché sento che il canto è l'unica cosa che riesco a fare veramente nella mia vita fatta bene perché sei un essere un essere speciale ed io avrò cura di te su cosa devi lavorare? su cosa devi lavorare? devo lavorare sulla timidezza perché a volte tendo ad essere un po' troppo timido e quali sono i tuoi punti di forza? i punti di forza sono credo la costanza e l'impegno tanti mesi di provini tante speranze è arrivato il momento di sapere se sarai candidato ufficiale al banco di amici studio rosso grafica grafica grazie lo stesso mi dispiace Luca la prima settimana di amici casting fisce qui rivediamo insieme tutti i candidati ufficiali di questi primi giorni avrei bisogno di apprezzarmi ora di farlo adesso mentre il tempo vola anche di spalle abbiamo dentro gli occhi la complicità grazie a tutti i nostri spieghi grazie a tutti i nostri spieghi Musica sparata nella testa E voglio solamente che nei tuoi occhi non c'è più tristezza The people are thirsty because of man's unnatural hands Watch what happens when the people catch wind When the water hits the banks of that hard ride land Filosi is negative opetornis veloci Contesto il contesto Io contesto il contesto Io contesto il contesto C'è lì d'orane, c'è del già casino, tocca corriamo prima che non ne bottigliamo, così che manco non metto ne li perdiamo, o meno dai stai buona, meno sciabba l'amu, e c'è bedo e non aguanta gente, tutti i piatti buoni di questo ritmo volgente. Il, monsieur le commissaire, le bourgeois, più sapeviano e più, e più sapeviano. Spiegami come abbiamo usato questo tempo senza mai conoscerci, spiegami come abbiamo illuso quelle notti senza mai apprezzarci. Eravamo solo io e te, ti ricordi babe, sono le quattro, quel vino bianco, ricordo ancora il suo sguardo, mi mordi il labbro, sbatte la porta urlando di restarle a fianco. Ciao! Ciao! Salirò, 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 non so ancora bene quanto, ma provando e riprovando, salirò, salirò, fino a quando sarò solamente un puntino, lontano, lontano. Inizio a sentirmi abbastanza identificata in un genere nelle mie cover, ma molte volte con gli inediti vado un po' in altri stili, no? E quindi vorrei concentrarmi al cento per cento su di me. La parte più difficile è stata la parte del fisico, e ci ho sofferto tanto, fin da piccola. Scusatemi! Sono sempre stata insicura sotto questo punto di vista. perché la gente non mi faceva sentire voluta, bene, no? E la musica mi ha aiutato tantissimo, tanto, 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 tanto. Io ascoltavo la musica ed ero tranquillina. Mi sentivo speciale, no? Mi sentivo speciale con la musica, questo. Tutto oggi, quando suono mi sento speciale, perché quando qualcuno mi viene a dire wow, sei stata brava, io ringrazio, e grazie. Cavolo, allora qualcosa valgo, no? Oh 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 una paura per una bellissima persona e la sua musica la rappresenta. Quindi se lei è una bellissima persona e la sua musica la rappresenta, è una bellissima musica. Stai cercando te stessa? Mi sono cercato e penso che sto riuscendo a trovarmi, quindi voglio quel banco, spero di ottenerlo. Tu cosa devi rari maggiormente? Su un'identità ancora più precisa. E' arrivato il fatidico momento. E' arrivato il momento del verdetto. E voilà. Mi dispiace. Va bene così. È stato bellissimo comunque. Grazie. Sei piccola, c'hai tanta forza, c'hai tanta energia, continua così. Quello che voglio è di là e cerco e spero di poterlo andare a prendere. Benvenuta. Sei emozionata? Eh, fa tanto qua. Perfetto. Dietro ok, però qua si fa sentire. Presentati. Mi chiamo Sara Di Mauro, ho 19 anni e vengo da Avigliana. Ballo da 12 anni. Ho iniziato per gioco, grazie alla mia mamma che mi ha portato all'età di 5 anni e da lì non l'ho più smesso. Io nasco nel mondo del caraibico, ma qua da amici ho portato tutt'altro. Ho voluto mettermi in gioco, ho voluto provare e ce l'abbiamo fatta. Cioè, meglio. Fino ad adesso ce l'abbiamo fatta. A me non mi piace in questo stile. Non lo so, motion, non c'è la sensualità. Ballo perché mi piace, perché è la mia vita. Si trasmettono un sacco di emozioni, o meglio, è quello che cerco di fare. Non ho le basi classiche, non ho le basi di pop, non ho le basi mi butto, perché mi piace rischiare, però c'è da lavorare. Nella vita bisogna tentare, perché se non l'hai mai tentato, non l'hai mai vissuto. Mi meriterei la scuola di amici, perché sono una ragazza molto versatile. Imparo in fretta, mia mamma mi chiama Spugna. Se ho un obiettivo lo porto fino in fondo, senza arrendermi. Penso che questa sia la scuola adatta per diventare una vera e propria ballerina con la B maiuscola. Studio rosso. L'esito si riferisce a tutto il percorso di provini del candidato. Grazie, grazie. Ti vorrei abbracciare. Ok, grazie. Congratulazioni. Grazie. Ufficialmente candidata al Banco di Amici. Grazie. Ci vediamo alla puntata della formazione della classe. Grazie. Adesso tocca ai ballerini. Mi chiamo Deborah, ho 19 anni, sono nata in Germania, però sono di origine albanesi. Vivo in Italia da quando ho 8 anni. È da lì che ho cominciato anche a ballare. Due anni fa mi sono tasterita in Belgio con i miei genitori per problemi economici. Ho dovuto smettere per un anno, non è stato bello, per niente. Dopodiché ho deciso di tornare da sola in Italia e quindi adesso vivo da sola e studio ancora. E' l'amore per la danza che ti dà la forza di affrontare tutto quello che stai affrontando tu. Sì, se non ci fosse la danza non riuscirei ad andare avanti. Tu vorrai sapere se io t'aime, io risponderei senza dubbio. Ballo perché ogni volta che entro nella sola da danza posso lasciarmi i problemi fuori. Scusate, posso lasciarmi i problemi fuori e cercarmi di, non so, esprimere le mie emozioni. Mi ha indirezzato su questo mondo e crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita, che era quello che volevo fare da grande. E quindi adesso spero che diventi la mia vita. Mi piace fumare con lei della flora, in altre città d'Europa, tenerla da dietro e sbanfare l'aroma. Mentre cucina qualcosa di appetitoso, bere vino rosso, guardare dei documentari sull'universo e su come funziona. Ah, è la via di Carlito, ma con un lieto film. Che stile! Ragazzi, spaccato. È fortissimo. La fatta sua. La fatta sua. Io voglio entrare in questa scuola perché voglio provare a dare qualcosa di diverso. di nuovo, attraverso ciò che faccio e ciò che rielaboro nella mia musica. Sono ancora in piedi quando ti ascoltano quando siete, ti stanno addosso quando bevi... È fantastica, fantastica. Infatti non vedevo l'ora che si esibisse le... Voglio trasmettere la mia musica a... Parlaci di te, Grace. Io sono Grace Cambria, ho 21 anni e vengo da Catania. Canto da quando ero piccola perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo. e crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita, che era quello che volevo fare da grande. E quindi adesso spero che diventi la mia vita. Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa, tenerla da dietro e sbanfare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Il vero vino rosso Guardare dei documentari E sull'universo e su come funziona Ah, è la via di Carlito Ma con un lieto figlio Ah, Bipì, oh Voglio trasmettere la mia musica a coloro che hanno lo stesso mio sogno Voglio riuscire a dare a loro quello che i miei artisti danno a me I keep giving you, giving you love Giving you, giving you love Giving you that you want Loving you is making me, making me strong Baby, that's all that I want Yeah Don't let go Oh no Inizio a sentirmi abbastanza identificata in un genere nelle mie cover Ma molte volte con gli inediti vado un po' in altri stili, no? E quindi vorrei concentrarmi al 100% su di me La parte più difficile è stata la parte del fisico C'ho sofferto tanto Fin da piccola Scusate Scusate Sono sempre stata insicura sotto questo punto di vista Perché la gente non mi faceva sentire voluta, bene, no? E la musica mi ha aiutato tantissimo Tanto, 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 tanto Io ascoltavo la musica ed ero tranquillina Mi sentivo speciale, no? Mi sentivo speciale con la musica Tutto oggi Quando suono mi sento speciale Perché quando qualcuno mi viene a dire Wow, sei stata brava Io ringrazio Grazie Cavolo Allora qualcosa valgo, no? È proprio una paura per una bellissima persona E la sua musica la rappresenta Quindi se lei è una bellissima persona E la sua musica la rappresenta È una bellissima musica Stai cercando te Io nasco nel mondo del caraibico Ma qua ad amici ho portato tutt'altro Ho voluto mettermi in gioco Ho voluto provare E ce l'abbiamo fatta Cioè, meglio Fino ad adesso ce l'abbiamo fatta A me non mi piace in questo stile Non lo so, no, non c'è la sensualità Ballo perché mi piace Perché è la mia vita Si trasmettono un sacco di emozioni O meglio, è quello che cerco di fare Non ho le basi classiche Non ho le basi di pop Non ho le basi... Mi butto perché mi piace rischiare Però c'è da lavorare Nella vita bisogna tentare Perché se non l'hai mai tentato Non l'hai mai vissuto Mi meriterei la scuola di amici Perché sono una ragazza molto versatile Imparo in fretta Mia mamma mi chiama Spugna Se ho un obiettivo lo porto fino in fondo Senza arrendermi Penso che questa sia la scuola adatta Per diventare una vera e propria ballerina Con la B maiuscola Studio rosso L'esito si riferisce a tutto il percorso di provini del candidato Mi dispiace Sara Va bene Va bene comunque È già una grande cosa essere arrivati fino a qui Parlaci di te Grace Io sono Grace Cambria Ho 21 anni E vengo da Catania Canto da quando ero piccola Perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo Crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita Che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa Tenerla da dietro e sbomfare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari Sull'universo e su come funziona È la via di Carlito Ma con un lieto figlio Che stile Ragazzi spaccato È fortissimo La fatta sua Energie negative Tra gli amici ci sono delle spie Alla faccia di chi lo va di Adesso tocca ai ballerini Mi chiamo Deborah Ho 19 anni Sono nata in Germania Però sono di origine albanesi Vivo in Italia da quando ho 8 anni È da lì che ho cominciato anche a ballare Due anni fa mi sono tasterita in Belgio Con i miei genitori Per problemi economici Ho dovuto smettere per un anno Non è stato bello Per niente Dopodiché ho deciso di tornare da sola In Italia E quindi adesso vivo da sola E studio ancora È l'amore per la danza Che ti dà la forza Di affrontare tutto quello che stai affrontando tu Sì Se non ci fosse la danza Non riuscirei ad andare avanti Tu vorrai sapere se io ti amare Io risponderei senza dubbio Dimmi le tue pressioni Ballo perché ogni volta che entro nella sola da danza Posso lasciarmi i problemi fuori Scusate Posso lasciarmi i problemi fuori E cercarmi di Non so Esprimere le mie emozioni ballando Mi merito il banco della scuola di amici Perché sono abbastanza versatile come ballerina Ho anche alcuni difetti come ad esempio la memoria Non mi ricordo spesso le cose Sei Dori di Nemo praticamente Esatto La ricerca di Dori Mi dedicherai il banco se dovessi prenderlo Ai miei genitori In primis Al mio maestro di danza E Alle persone con cui vivo adesso Grafica Sono Magrini Ho 20 anni Vengo da Osimo In provincia di Ancona Ho cominciato a cantare da piccola Questa è la mia passione E' il sogno della mia vita Diciamo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che ti dovevo dire Tutte quelle cose che cose che Non hai voluto sentire Soffrire Poterò finire Vieni qua Vieni qua Le solite parole Ho smesso canto tre anni fa Perché Ero stufa Delle solite lezioni Solite canzoni C'è sempre il solito stile Diciamo Di insegnare musica E quindi amici E' una grande opportunità Per gli insegnanti Per le persone che Che incontrerò Succede Sempre Se fosse tutto facile Se fosse ancora innamorato di me Ed ogni peta lo sai Si finge di essere una rosa Per ogni goccia vorrei Diluvio sopra ogni cosa Quali sono i tuoi punti di forza? Livello vocale E il timbro penso I difetti L'insicurezza Diciamo Sono fusturizzata sempre Sullo stesso stile Vorrei cambiare Ma ho paura Ho paura di solire Diciamo anche di range Anche una tonalità sopra E quindi Questo mi ferma E questa diciamo La mia insicurezza Quindi Fare amici Ti darebbe anche coraggio? Si E quindi Andiamo subito all'esito, così ci togliamo l'ansia Studio rosso Grafica Grazie mille, è lo stesso Mi dispiace Io voglio entrare in questa scuola Perché voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio e ciò che rielaboro nella mia vita Parlaci di te Grace Io sono Grace Cambria, ho 21 anni e vengo da Catania Canto da quando ero piccola Perché mia mamma mi ha indirezzato su questo mondo Crescendo ho capito che era quello che volevo dalla mia vita Che era quello che volevo fare da grande E quindi adesso spero che diventi la mia vita Mi piace fumare con lei della flora In altre città d'Europa Tenerla da dietro e sbanzare la Roma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Bere vino rosso Guardare dei documentari sull'universo Su come funziona Ah, è la via di Carlito Che stile Raga, è spaccato È fortissimo La fatta sua Energie negative Tra i tuoi amici ci sono delle spie Hai la faccia di chi lo va a dire Ehi Ah, Willy, Willy Ah, neri, neri Fumiamo i casini E begono i problemi Fammi un applauso con i piedi Ora che sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi Io voglio entrare in questa scuola Perché voglio provare a dare qualcosa di nuovo Attraverso ciò che faccio E ciò che rielaboro nella mia musica Sono ancora in piedi Qua non ti ascoltano quando è sete Ti stanno addosso quando bevi È fantastica È fantastica Infatti non vedevo l'ora che si esibisse lei Voglio trasmettere la mia musica A coloro che hanno lo stesso mio sogno Voglio riuscire a dare a loro Quello che i miei artisti danno a me I keep giving you, giving you love Giving you, giving you love Giving you that you want Loving you is me